Hai mai visto la natura creare il suo tornado di fuoco? I mulinelli di fuoco sono tra i fenomeni più spettacolari e terrificanti della Terra. Queste colonne rotanti di fiamme si formano quando il calore intenso crea correnti ascensionali che iniziano a ruotare, trascinando le fiamme in un vortice che raggiunge temperature superiori ai 1000 gradi Celsius. Possono ruotare a velocità superiori ai 160 km/h e crescere oltre i 30 metri. L'aria calda che sale rapidamente crea una zona di bassa pressione che aspira ossigeno, alimentando le fiamme mentre la rotazione conferisce loro il movimento mortale. Raccontaci quale fenomeno meteorologico estremo ti stupisce di più e iscriviti per altri contenuti scientifici.